Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Vediamo cosa ci riserva questa giornata di giovedì 20 febbraio 2020 e quali sono gli influssi che riceviamo dalle costellazioni in questo giorno. Prima, come di consueto, però vi invito ad iscrivervi al mio canale YouTube se ancora non l'avete fatto ed iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano se ancora non lo avete fatto. Grazie. Dunque questa giornata di 20 febbraio, questo giovedì, con importanti influssi di Giove, proprio perché è il reggente e dominatore del giorno, ma abbiamo anche altri fattori da tenere in considerazione, quali ad esempio il dominatore del mese, che è di nuovo Giove, perché attraverso la costellazione Pesci domina sul mese di febbraio. Abbiamo inoltre una luna calante in Acquario, che ovviamente ci indica e ci dà delle indicazioni riguardo alla cura del corpo, dunque alla cura della propria persona, a eventualmente la possibilità di mettersi a dieta o di rimuovere cose che non sono adatte a noi. È sempre un giorno molto favorevole. Qualsiasi giorno della luna calante è ottimo per lavorare sulla rimozione e dunque sono giornate valide anche se dobbiamo sistemare qualcosa a casa, se dobbiamo rimuovere cose vecchie. Questo è un periodo particolarmente favorevole, ma dal momento che ci avviciniamo alla luna nuova è a maggior ragione favorevole per approfittare, insomma, per mettersi in ordine se stessi, anche da un punto di vista di detossificazione. Dunque può sia a livello occulto che a livello proprio di igiene personale essere sicuramente un periodo favorevole. Al di là di queste indicazioni, vediamo che oggi la Luna attraversa 5 costellazioni, dunque sarà una giornata piuttosto semplice, con pochi elementi questi pochi elementi indicano comunque una ottima, eccellente fortuna. Dunque oggi è una giornata dove sicuramente tutti riceveranno un qualcosa di favorevole o di positivo. Potrà essere una buona notizia derivante dal lavoro, qualche cosa favorevole legata ai sentimenti, potrà essere qualche spostamento, viaggio positivo, un piccolo guadagno, una promozione. Oggi le possibilità appunto di ricevere in modo positivo sono molte e tutti sono certa che guardandosi indietro a conclusione della giornata potranno dire che avranno avuto almeno una cosa favorevole in questo giorno, dunque fortuna ottima oggi. Non tantissime cose da dire proprio perché con sole 5 costellazioni oggi, a parte appunto questa possibilità a tutti quanti di ricevere qualcosa di favorevole e positivo, si può sicuramente dire che qualcuno dovrà spostarsi probabilmente per questioni lavorative, qualcun altro per congiungersi a qualche caro, perché comunque c'è la costellazione Bilancia e in particolare una cosa da segnalare in questo giorno è per coloro che già dovessero essere soggetti a mal di testa, emicranie, cefalee, cose varie, oggi la testa potrebbe dare qualche problema. Dunque a livello proprio fisico è possibile che qualcuno debba in qualche modo oggi percepire più di altri giorni dolori nella regione della testa, oppure per le persone più emotive, dunque è possibile, torno indietro un secondo, che queste persone che già siano predisposte, se hanno forti valori di fuoco, oggi lo sentiranno di più, proprio perché il fuoco in concomitanza di queste manifestazioni dolorose tende ad amplificarle
e a predisporre a stati infiammatori. Dunque molto spesso infatti i dolori di testa sono associati a infiammazioni di vario tipo e potrebbe essere la cervicale, potrebbe essere un'intossicazione comunque in corso. Dunque oggi questa percezione potrà essere amplificata soprattutto per coloro che dovessero avere forti elementi di fuoco. Nel caso invece di valori di acqua, potrebbe questa situazione di disarmonia, diciamo così, collegata alla testa, essere più associata a pensieri, emozioni, dunque essere qualcosa vissuto più da un punto di vista emotivo, o addirittura per i segni d'aria potrebbe girare su forme lievemente depressive, dunque è possibile che qualcuno oggi possa risentire in questa direzione. Comunque, fermo restando che è una giornata molto positiva e dunque sicuramente si potranno cogliere delle buone possibilità in questo giorno, anche è possibile, fatevi consigliare bene, ma è possibile anche eventualmente investire qualcosina, però mi raccomando, questo deve essere anche valutato in base alle proprie disponibilità finanziarie, non fate colpi di testa e anche al tipo di influssi che ricevete dagli astri come predisposizioni. Dunque per quelli che sono favoriti negli investimenti oggi è sicuramente un'ottima giornata. Io vi ringrazio per avermi ascoltato fino qui e ci ritroviamo con le previsioni di venerdì 21 febbraio, sempre qui su questo canale, sempre alla stessa ora. Mi raccomando, iscrivetevi se ancora non l'avete fatto e iscrivetevi al canale YouTube del Marietto Veneziano se ancora non l'avete fatto. Ci ritroviamo molto presto.